C'è il catalin cammello Cire, Cire Donna È arrivata la rotina Donna Facciamo attenzione perché adesso cambierai due uomini avanti La donna cambia due uomini avanti La donna cambia due uomini avanti Non si sgancia il suo marito Vada La donna cambia due uomini avanti Vedete che semplice Ma è difficile Cire Ok ci siamo Uomo Uomo Cambia tre donne avanti L'uomo cambia tre donne avanti La donna continua a passeggiare tranquillamente Naturalmente aspettando l'uomo che arriva Eh? L'uomo che è? Stop Stop Ascoltate bene Perché io capisco cosa succede Perché io capisco cosa succede Vi spiego cosa è successo Alcune volte io dico Uomo Cambia cinque donne avanti Ok? E l'uomo parte e fa uno due tre Qualc'è che è l'aria Tre due uno Dovete accontentarvi di qualsiasi donna vi capita Va bene? Tanto non è un ballo dov'è Allora Prendete chi è rimasta da sola La signora? No lascia ce l'avevo Ma Davvero addirittura Ve l'hanno rubata Da così se ne fuori Prego Vada quella donna Vada quella donna Vada quella donna Ogni volta mi fanno surare tutto Avete tutti Siete tutti accoppiati Nel senso buono Musica Girei Girei Oh vedo che però che la donna è più preparata dell'uomo Guardate un po' Donna cambia quattro uomini avanti piano piano Prego Quattro La donna cambia quattro uomini avanti C'è quella che passa e dice questo Uno Due Tale Il mio marito Tre Bravi così Stop Applauso alle donne Tre donne Perché finora non hanno sbagliato nulla